Ciao ragazzi, oggi in questo video vi parleremo di CO2, un metodo facile, veloce e economico per aumentare la qualità delle vostre piante. Vai con la sigla. Iniziamo brevemente con spiegare che cos'è la CO2. La CO2 è semplicemente anidride carbonica, quindi la trovate naturalmente nell'aria, è presente, però ci sono alcuni metodi per aumentare appunto il livello di CO2 all'interno delle stanze da coltivazione. La CO2 serve alle piante per fare la fotosintesi clorofilliana, quindi più CO2, più fotosintesi, migliore rese e le piante saranno più belle, più produttive, staranno molto meglio. Adesso vi spieghiamo 4 metodi semplici, veloci ed efficaci. Perché vi dico semplici, veloci ed efficaci? Perché esistono anche altri metodi più tecnici, più professionali, quindi con le bombole di CO2, però quei metodi lì sono per diciamo post industriali, quindi bisogna avere dei manometri, bisogna avere dei controlli. Invece con questi metodi che vi spieghiamo noi, questi 4 metodi, non avrete bisogno di nessuna manometro perché non sono pericolosi per la salute, sono semplici da installare, efficaci e appunto, come già detto, non dannosi per l'uomo, quindi vi faranno stare molto bene le vostre piante. Per prima cosa vi voglio dire, ragazzi, che oltre ai metodi per aumentare la CO2 esiste, appunto, come detto nella intro, la CO2 naturale, quindi nell'aria ci sono 0,2-0,4 parti per milione di CO2, quindi già naturalmente c'è nell'aria. E come si fa ad avere questa CO2, questa anidride carbonica dentro le vostre serre? Questo lo voglio spiegare perché tante volte le persone pensano che gli aspiratori per le grow box o per le stanze da coltivazione servano solo per eliminare gli odori. Il primo lavoro principale che fanno è appunto reintrodurre la CO2 naturalmente, quindi aspirando l'aria, entrando dentro la vostra grow box già arriverà la CO2 naturale. Perché questo ve lo dico? Perché le piante crescendo mangiano la CO2, le foglie hanno bisogno di CO2 appunto per fare la fotosintesi clorofilliana, quindi mangiano subito la CO2 e se non viene ricambiata l'aria almeno con gli estrattori non ci sarà un buon apporto di CO2 alle vostre piante, le vostre piante cresceranno a stento, cresceranno piano piano e avranno problemi. Quindi prima cosa gli estrattori per ridare la CO2 naturale che c'è nell'aria e poi andiamo a vedere i 4 metodi per aumentare ancora di più la CO2. Andiamo a vedere quali sono questi metodi che vi spieghiamo. Allora, partiamo con le pastiglie di CO2. Ci sono in commercio queste capsule di CO2 che per noi, allora, secondo noi l'utilizzo migliore che si può fare di queste capsule di CO2 è inserirle nelle soluzioni idroponiche, quindi ossigenare l'acqua. C'è chi le usa anche per aumentare la CO2 nell'aria, però è un metodo che a noi non ci piace tantissimo. Lo facciamo vedere perché esistono anche queste, diciamo che queste qui sono state una delle prime trovate per aumentare le CO2, quindi se volete utilizzarlo per aumentare appunto la CO2 nelle vostre stanze, ma ne inserite dentro un bicchierino con dell'acqua e loro sprigioneranno la CO2 piano piano. Ovviamente come detto già in precedenza, secondo noi ci sono dei metodi migliori, quindi andiamo a vedere quali sono. Vi ricordo anche che queste CO2 tabs ci sono sia a lento rilascio che a extra lento rilascio, però mi raccomando ragazzi, il consiglio che vi diamo noi per queste capsule di CO2 è di utilizzarle nelle vasche idroponiche, quindi nelle soluzioni che aumenteranno la CO2 nell'acqua e faranno stare bene le radici. Il secondo metodo che vi spieghiamo è questo CO2 pad. Questo è un pad, appunto, è un sacchetto con all'interno delle sostanze che sprigionano CO2, quindi fanno aumentare la CO2 nell'aria. Come si utilizza questo qua? Semplicemente si utilizza appendendolo dentro la vostra stanza da coltivazione sopra le piante. Quindi perché funzionerà? Perché la CO2 è più pesante dell'aria, l'anidride carbonica, quindi sprigionando appunto l'anidride carbonica che è più pesante dell'aria si abbasserà, quindi le vostre piante assorbiranno la vostra CO2 dalle foglie, faranno più fotosintesi e poi verrà eliminata. Quindi con l'estrattore ridaremo la CO2 naturale, ma questi aumenteranno sempre la CO2. Magari vi chiederete
che a volte vanno spenti gli estrattori. Questi qui, con questi metodi qua, non vanno spenti gli estrattori. Perché? Perché saturiamo un po' di più, aumentiamo il livello di CO2 dentro la stanza senza dover spegnere gli estrattori, quindi lavoreranno sempre. Vi dico anche, si sa che la CO2 lavora bene quando c'è la fotosintesi clorofilliana, quindi quando ci sono le lampade accese, ma voi non vi preoccupate, loro sprigioneranno sempre l'anidride carbonica, quando si accenderanno le lampade verrà assorbita dalle piante, quindi si satureranno le stanze di CO2 e le piante godranno di questo. Quindi questo è il secondo metodo, il CO2 pad. Andiamo a vedere il terzo metodo che vi spieghiamo. Il terzo metodo è sempre più o meno analogo a questo CO2 pad ed è un CO2 bags. Anche questo qui si utilizza alla stessa maniera, si appende appena sopra le vostre piante, diciamo a questa altezza qui, la CO2 più pesante scende verso le vostre piante. In questo caso qui si applicano 3 forellini, qua avete dei segni dove dover forare, quindi foreremo in alto all'inizio, poi man mano che il sacchetto si consuma andremo a forare anche magari più in basso. Il consiglio che vi do per questo è anche questo qui, l'umidità deve essere un pochettino alta, quindi 60% almeno. Ogni volta che aprite la vostra tenda da coltivazione va maneggiato un pochino, quindi va schiacciato la sostanza che c'è all'interno di modo da dividerla, da non farla rimanere a sassi. Quindi ogni volta che aprirete la vostra grow room o la vostra stanza da coltivazione andremo a maneggiare, manipolare un pochettino il vostro sacchetto. Anche questo, ripeto, magari un'altra volta sono ripetitivo ma lo dico, appena sopra le piante, e anche qua mi raccomando che se il ventilatore ci sbatte sopra l'aria si consumerà prima. Questo qua secondo me è un metodo ottimo. Ora vi andiamo a far vedere un quarto metodo che secondo noi è quello che funziona meglio di tutti. Ovviamente è un attimino più costoso dei 3 metodi visti in precedenza, però vi posso garantire che funziona meglio. Si può lui collegare a un timer che lo faremo partire solo quando le lampade sono accese, quindi lavorerà molto meglio di tutti gli altri metodi che vi abbiamo fatto vedere. E come funziona? Anche questo è un secchiello con all'interno una sostanza che produrrà CO2. Vi arriverà, troverete questo secchiello, quindi con all'interno la CO2, qua di sopra ha 2 fori, abbiamo il nostro diffusore di CO2, quindi andrà montato questo all'interno di questo diffusore, questo andrà infilato dentro. In questo diffusore possiamo impostare sia low che high, quindi sia più CO2 che meno CO2. Andremo a collegarlo al timer, la presa quindi l'andremo a collegare al timer e lo faremo funzionare solo quando si accendono le lampade. Visto che è un pochettino più costoso andremo a risparmiarlo, anzi vi dico più o meno i 2 metodi visti in precedenza durano, a seconda delle condizioni, dai 1 mese e mezzo, 2 mesi, questi il CO2 pad e il CO2 bag. Invece questo qui, facendolo andare solo con le lampade accese, quindi andrà di meno, si consumerà di meno perché si spegnerà quando si spegneranno le vostre lampade, durerà anche 3 mesi, fino a 3 mesi, quindi sarete coperti per tutta la fase di fioritura. Quindi, come abbiamo spiegato, si monta questo su questo, si inserisce all'interno il diffusore e al diffusore si attacca in dotazione, avrete questo tubicino in gomma, quindi andremo ad inserirlo dentro sempre al nostro diffusore in questa maniera qua, e il tubicino, l'uscita della CO2 la possiamo, questo qua ci sono vari metodi per utilizzarlo, ora ve li spiego. Allora si può inserire dietro al ventilatore, quindi al ventilatore che avrete all'interno della vostra stanza da coltivazione. Lui, sprigionando la CO2 dal diffusore, erogherà CO2 un po' in tutta la stanza. O se avete poche piante o addirittura una pianta, si può mettere sopra alla pianta anche questo qui, la CO2 essendo più pesante cadrà verso la vostra pianta. O se no, un metodo ancora migliore, però è da acquistare a parte,
quindi un upgrade diciamo, potete avere questo CO2 boost, quindi è un tubo più lungo con una serie di sdoppiati, potremo andare a colpire più piante. Quindi il consiglio che vi do io è: se avete un agroroom un po' importante, 1,5 m, 1,20 m, 2 metri, potete prendere questo kit in più al CO2 boost, andando a far avere CO2 a tutte le vostre piante, quindi non avrete più solo un'uscita, ma potrete avere più uscite, quindi potrete mettere il vostro tubicino dove esce la CO2 sopra ad ogni pianta. Quindi questo sistema qui, come vi ho spiegato, con il kit aggiuntivo si può anche, c'è anche un altro metodo per utilizzarlo, che secondo me anche questo è molto buono, sempre andando a colpire le vostre piante. Per avere una base di appoggio potrete usare le reti Scrog, quindi le reti che si mettono all'interno dell'agrobox con tutti i tubicini sopra alle vostre piante, e vedrete che avrete dei grandi risultati con poco sforzo, soprattutto sicuri ed efficaci ed economici. Vi abbiamo fatto vedere 4 metodi per aumentare la CO2 nelle vostre stanze. Vi ricordiamo che noi testiamo sempre le cose, quindi vi posso garantire che funzionano veramente. Ovviamente non sono come le bombole di CO2, ripeto, però aumentare anche uno 0,2% di CO2 nelle vostre stanze vi posso garantire che fa la differenza. Se vi è piaciuto il video mettete un like come al solito. Se avete domande potete scrivere nei commenti, e mi raccomando ragazzi, ci vediamo al prossimo video.